Ce li ho io, quanti ballerini? Applausi per i ballerini, inni, inni. Io, io. Bala che tu. Aspetta, vabbè lì fino. Vai, Giga, vai! Da solo faccio io, io. Vai! Grande, Giga! Cos'è? Volevo dire una cosa. Eh, Sina, veloce. E te che au lì si ora, ballerini, io, io. Gli applausi per Giga, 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 Giga. Corista, e chi fin è a fine metà? Io, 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 di vita noca. Un applauso, facciamo un applauso serio. Non riesco a 40 euro? Ho finito, io, io. Grazie, via! Ciao, io, io. Mamma mia. Io ho perduto due chili quando c'è...